Ti seguo Mamma mia! E' perché c'è il gufo dietro, è per quello! Via, via, via! E' il gufo che ti fa quell'effetto, eh! Aì fill impatient! Non c'è il gufo! Viva tutti! Ti aiuto buono E! C'è quello qui qui lo sape ? C'è quello qui lo sape ? E comunque c'è quello! Non c'è? C'è quello che è! Fuori! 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 ma lavo zona Sì! corto come quello di là è rimasto un po' troppo indietro colpa mia colpa mia la metti qua ma dopo ti scappano fuori da lì ci voleva la graffetta che la picchiavi sotto al tronco e poi domani mattina calco che il terreno è ancora più più nucco quindi però però quando non non non